diminuisce la fama il poeta e senatore romano claudiano morte 404 dopo cristo cita questa frase la presenza diminuisce la fama perché commento perché la presenza fisica delude spesso l'immaginazione che ha molto spesso creato la fama l'immaginazione è un prodotto della mente che non è mai la realtà superiore